Buongiorno miei cari amici, lasciamo Melide e questo alberghetto, guardate il cielo com'è, tutto un po', c'è tutto un po' una foschia. Oggi ci aspettano un 31 km. Com'è andata la nottata? Guardate, se vi scaricate musica a palla di temporali, pioggia e quant'altro, si dorme. Quindi ho trovato una grande tattica, non mi dispererò più. E musica a palla del temporale, dei fiumi, dell'acqua del fiume che scorre, e quindi tutto bene, tutto bene. Ora facciamo questi 31 km, questa è, diciamo, l'ultima tappa del cammino, perché domani raggiungerò Santiago. L'emozione è tanta, anche una sorta di liberazione. Lo dicevano molti che da chi parte dal cammino francese e percorre così tanti chilometri arriva alla fine che quasi proprio non vede l'ora di arrivare, come se accelerasse, come se volesse subito arrivare alla meta. E sta capitando anche a me. In questo tratto non ho molto da mostrare. Santiago si avvicina e sono soltanto i miei pensieri a farmi compagnia. Arrivo nel paese di Arzois, dove mi fermo a un bar meno affollato per fare una ricca colazione. Mi rimetto in cammino attraversando paesini completamente avvolti dalla nebbia. Arrivo a Salceda, dove bisogna nuovamente affiancare la fastidiosa carretera. Sotto un sole cocente, dopo aver percorso più di 30 km, finalmente raggiungo Pedrouzo. Siamo arrivati a Pedrouzo Arca, che è uno stradone, cioè il paese è questo, è uno stradone dove ai lati ci sono negozi, ristoranti, Casa do Conselho, farmacie, questo è. Ora vediamo un albergo disponibile, qua ce ne stanno un paio, a un centinaio di metri, e vediamo. Ho fatto pochi video ma ho scritto tanti pensieri si sono affollati nella mia mente e nulla, penso a una cosa che mi emoziona, che domani raggiungerò Santiago. Non mi sono mai aspettato questo momento, poi magari affronteremo questo argomento domani. Ci sono una ventina di chilometri e avremo modo di parlare. Ora vi lascio, volevo condividere con voi questi pensieri e dirvi che comunque sono arrivato a meta. Ho ancora la giacca a vento perché c'è ancora un vento e fa freschetto, nonostante il sole si sente. Ora vedo degli alberghi e vediamo se hanno posto. Guardate qui miei cari amici, questa è la carovana che ad ogni paese, da Sarria in poi, lunghe file di persone, sembra non finire mai. Siamo in questo ostello che si chiama Oburgo e guardate qui che cos'ha. L'altitudine di tutte le varie tappe, da Roncisvalle, Pamplona, Estella, guardate qui tutto il percorso che abbiamo fatto fino a questo momento. Osebriero 1293 e siamo quasi vicini, siamo a 20 km da Santiago, 20 km dalla fine di questo cammino, che poi per me non è la fine perché proseguirò fino a Finisterre, come voi ben sapete. Sono solo, vi faccio vedere dove dormirò stanotte. Ci sono solo 5 posti disponibili per il via del Covid, che purtroppo devono garantire un 30%, cioè loro hanno solo il 30%. Io ho scelto questo posto qui,
che è più riparato. Potevo scegliere questo o quest'altro, però quest'altro ho di fronte altre persone, qui c'è un'altra persona, quindi mi ha detto che saremo 2 ragazzi e poi lì in fondo ci saranno 3 ragazzi. Mi sembra abbastanza carino, pulito, mi ha dato anche le lenzuola, coprilenzuola, copricuscino. Ora mi sistemo, vado a fare la doccia, lavo i vestiti, li metto ad asciugare, poi ci vediamo più tardi per il giro, per il solito giro, anche se non c'è nulla perché è uno stradone. Questo è. Voglio farvi vedere l'esterno dell'albergo Oburgo Alberghe. Devo dirvi che è davvero molto carino, poi la persona che c'ha la reception è stata davvero molto gentile ed è proprio vicino al cartello Pedroso che ci annuncia comunque questo paese, la tappa prima di Santiago. Non sembra vero, ragazzi, che Santiago dista quasi meno di 20 km. È un vialone. Questo paese è solo un vialone. Un vialone si trova lungo la statale N547 e domani raggiungeremo il luogo dove è seppellito San Giacomo, che insieme a San Pietro sono gli unici 2 discepoli, quindi non chi ha scritto i Vangeli, che sono persone che non hanno vissuto con Gesù. San Giacomo e San Pietro sono gli unici 2 discepoli di cui abbiamo sepoltura, di cui c'è una tomba dove andare a pregare e dove c'è il corpo. Tra tutti i 12 apostoli solo questi 2 hanno una tomba. E dato che alla tomba di San Pietro, che si trova a Roma, città del Vaticano, ho reso già omaggio tantissimi anni fa, ora renderemo omaggio a quest'altro discepolo di Gesù. Ho sempre detto che la mia tappa finale era Finisterre, non era Santiago. E pensando a casa, ogni volta che pensavo, quando vedevo le foto di tutti gli altri che pubblicavano su Facebook, di quella felicità, di quella commozione, a Santiago ho detto: ma per me sarà una delle tante tappe. E domani insieme a voi scopriremo, quando varcherò la piazza e mi troverò di fronte alla cattedrale, l'emozione che proverò. Ora cerco un posticino per mangiare giusto qualcosa e poi ci sentiamo dopo per la buona. Cari amici, dopo aver camminato quasi 3 ore, io brindo alla vostra salute e mi mangio questa bella paella qui a O Pedroso. Me la merito? Che dite? Dopo tante ore, è vero che di sole non ho incontrato tanto perché c'era tanta nebbia e tanta foschia. Me la merito una paella? Penso che sì. Buon appetito. Io mi trovo fuori all'alberghe e sto andando a dormire. Vi voglio far vedere, guardate che luna c'è stasera. Guardate che spettacolo è. E penso che questa sarà l'ultima notte per molti pellegrini sul cammino. Sarà l'ultima notte con cui condivideranno questa serata con i tanti amici con cui hanno condiviso gran parte di questo viaggio, se non tutto. Ripenso che sarà l'ultima notte prima della meta. Per me questa non sarà l'ultima notte perché, come vi ho sempre detto, la mia meta finale è Finisterre, l'oceano. Però in questa notte ripenso comunque alla tanta strada che ho fatto e tanti chilometri che ho fatto e un pizzico stasera. Sono orgoglioso di me. Buonanotte e ci vediamo domani a Santiago.